Senta, defecazione interrotta? Io vengo dai parioli, ha capito? Io ti chiamo il Papi, poi vede, venga in aula! Mio padre la spella e le fa vedere lui come mi chiamo! Buzzurro, io basito veramente! Capito? La investo con il Porsche, io la soffoco a forza dei fumi dell'Aikos, come mi chiamo!